andiamo andiamo segui no vai, lavora Ivar ehi Alè, segui sì, ok sì, sì, certo dai Ivar, segui segui Ivar su segui su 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Alla. segui Tato sui Tato segui segui Ivar segui segui Ivar qui qui segue segue no segue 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 segui Ivar segui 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 Terra Terra Aivar Terra